E' qui che suo padre è caduto. Il ragazzo non ha mai conosciuto gli orrori della legione come noi. No. No, infatti. Anduin. Non avresti dovuto seguirci senza... Dovevo venire qui. Ragazzo, non c'è bisogno che tu veda questo. Padre. Non ti sei mai arreso. Persino qui, alla fine di tutto. Non ce la faccio, padre. Non posso essere l'eroe che eri tu. Non posso essere il re che eri tu. Anduin. Le azioni di tuo padre vanno ben oltre il sacrificio. E se spronano tutti noi, il suo popolo, a non lasciarsi mai sopraffare dalla paura. nemmeno alle porte dell'inferno. che cosa dovrei fare adesso? No. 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 Grazie a tutti.